Sì, no, no, qui sono tutte diffuse, forse è una di quelle lì, forse, no. Ah, qua! Ma questa è lì? Può essere questa, questa qua. No, no, questa qua nemmeno. Sì, non lo so, non lo so perché ci sono arrivati i miei colleghi. No, no, non credo. Le tue giuste sono solo con le mie. Sì, sì, ho le viti. Sì, no, no, no. Dica è questa, questa, no, questa qua. Ah, è la, l'hai trovata. Ah, è lì. Anche lì. Sì, posso farlo da metterlo. Dai. Poi, lo fanno qui. No, no. No, no. Sì, tutto. Ah, è lì. No. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.